Anne-Louise Germaine Necker, baronessa di Styles-Holstein, meglio nota con il nome di Madame de Staël, nasce a Parigi il 22 aprile del 1766. Fu una grande scrittrice, ma anche una rivoluzionaria francese, spina nel fianco di Napoleone Bonaparte, che condusse contro di lei una vera e propria campagna persecutoria. Figlia di Jacques Necker, ministro delle finanze del re di Francia, Luigi XVI, Anne-Louise ebbe un'istruzione di grande valore accademico e frequentò sin da adolescente importanti salotti letterari della città e dell'epoca. Mostrò sin da subito una personalità appassionata, curiosa e una grande intelligenza che la portarono a soli 12 anni a leggere Montesquieu, Rousseau e Voltaire. Dopo il matrimonio con il barone di Styles-Holstein, ambasciatore svedese presso il governo francese, Anne-Louise diede vita ad un proprio circolo culturale, ospitando alcuni dei maggiori intellettuali dell'epoca. In questi anni il pensiero di Anne-Louise iniziò a prendere corpo, un pensiero fortemente democratico e liberale che si basava appunto sulla difesa della libertà individuale, dell'uguaglianza e della limitazione del potere statale tramite una Costituzione. Ebbe dunque sin da subito due grandi nemici: i conservatori nobili, che la vedevano come un pericolo per l'ordine sociale, poiché appunto sosteneva la libertà di pensiero e i diritti individuali, e ovviamente Napoleone Bonaparte, che fu il suo più grande oppositore e detrattore. Infatti vide in lei e nelle sue idee liberali una minaccia alla stabilità del suo regime, e che di lei disse: quella donnaccia fosse almeno bella. Caro Napoleone, a che pulpito direi. Nel 1794 incontrò il filosofo, scrittore e politico Benjamin Constant, con il quale, divenuta ormai vedova, iniziò una relazione tormentata, appassionata e di profondi sentimenti. Anne-Louise infatti amò profondamente Constant per il resto dei suoi giorni. La deriva autoritaria del regime napoleonico fu fortemente e pubblicamente criticata dai due amanti e furono dunque esiliati assieme ad altri oppositori del governo napoleonico nel 1803, con il divieto di avvicinarsi a meno di 150 chilometri dalla città di Parigi. Si stabilirono dunque sul lago di Ginevra, a Coppet, dove Anne-Louise diede vita ad un nuovo salotto letterario che divenne famoso e tutt'oggi ricordato come il Cenacolo di Coppet, frequentato da grandi esponenti della letteratura europea, tra cui l'italiano Vincenzo Monti, il grande poeta inglese Lord Byron, i fratelli Schlegel e il francese René de Chateaubriand. E fu proprio in questo periodo che, iniziando a firmare le proprie opere come Madame de Staël, scrisse il De l'Allemagne, testo fondamentale per la sua poetica, in cui descrisse il popolo tedesco come culturalmente più avanzato e decisamente meno belligerante di quello francese, stabilendo così un profondo e irreversibile divario fra romanticismo, frutto di un più nobile sentire cavalleresco nord europeo, e classicità, nata da una fiera ed arrogante e longeva discendenza greco-romana, lungamente imperante nell'Europa meridionale. Questo testo le costò definitivamente qualsiasi possibilità di rientro in Francia e le valse l'inimicizia definitiva del governo napoleonico. Napoleone infatti fece sequestrare tutte le 10.000 copie distribuite nel territorio francese del De l'Allemagne. Anne-Louise fu definitivamente espulsa dalla Francia e costretta a fuggire, braccata dalla polizia del regime francese. I metodi fortemente repressivi del governo francese non la impaurirono affatto. Le sue critiche plateali nei confronti di Napoleone e del suo regime continuarono ed ebbero grande risonanza europea, grazie appunto ai suoi viaggi e spostamenti, obbligati per tutta Europa. Anne-Louise amava la libertà ed era sostenuta da un profondo sentire democratico,
Questo la rendeva forte e coraggiosa, oltre che fortemente contraria a qualsiasi tendenza autoritaria. In questo periodo ebbe anche modo di incontrare e conoscere Schiller, Goethe, Fichte, di esserne ulteriormente condizionata al punto da definire, ormai profondamente critica sulla classicità, le tematiche degli scrittori classicisti appunto come superate e ripetitive, a differenza invece della letteratura inglese e tedesca più innovativa, socialmente moderna e appassionata. Madame de Staël è stata un'autrice fondamentale per la diffusione del romanticismo in Europa. Il testo de l'Allemagne è la prima opera in cui viene usata l'espressione poesia romantica, ponendo dunque di fatto le basi stilistiche e tematiche del romanticismo europeo, ossia promuovendo una letteratura che interpretasse il libero sentimento individuale. Il testo de l'Allemagne è considerato uno dei primi manifesti del romanticismo. Anche il suo romanzo Delfine ispirerà tutta la successiva generazione di autori romantici, che da essa trarranno un'idea di letteratura come tensione verso il sublime, un sublime legato all'individualità, all'interiorità e alle emozioni umane. Madame de Staël teorizzò con il romanticismo la sostituzione della ragione con l'ispirazione, la sostituzione della perfezione classica con il turbolento ma meravigliosamente umano Medioevo. Riferendosi infatti alla sterile versificazione alla francese, sostenne: dei bei versi non fanno una poesia. Madame de Staël riteneva inoltre che la letteratura e la cultura fossero strumenti fondamentali per il progresso sociale e per la formazione di cittadini consapevoli e critici. Infatti fu promotrice della traduzione dei testi letterari, traduzione vista come ponte comunicativo tra popoli e culture diverse, quindi come profondo motore di cambiamento sociale e politico necessario ad una capillare modernizzazione. È dunque grazie a lei che si consolidò sia l'idea di letteratura internazionale che l'abitudine di tradurre testi stranieri. Anne-Louise ebbe ovviamente anche modo di riflettere molto sul ruolo della donna nella società, sulle difficoltà di una donna intelligente, di cultura, di affermarsi, di essere riconosciuta e stimata per le proprie capacità e conoscenze, conquistando dunque il proprio posto, il posto che le spetta, che merita, in una società di letterati per lo più uomini. Ella infatti affermò: non appena una donna è indicata come una persona distinta, in generale il pubblico è prevenuto nei suoi confronti. Nei suoi due romanzi, Delphine e Corinne, le protagoniste erano infatti donne libere e combattive, che soffrivano per amore e lottavano contro i pregiudizi. Romanzi che ispirarono, a loro volta, le opere di Victor Hugo e Alphonse de Lamartine. La sua vita tormentata e in esilio perenne, il suo temperamento forte e appassionato, ma malinconico e sensibile, pronta sempre a battersi coraggiosamente per le sue idee, ne fecero un'eroina, la prima e forse unica eroina romantica. Con la fine dell'impero napoleonico tornò nella sua Parigi, ma poco dopo, il 21 febbraio del 1817, fu colpita da ictus, che le provocò una paralisi e la obbligò ad una vita da allettata. Dopo pochi mesi, il 14 luglio del 1817, fu colpita nuovamente da un ictus e quindi morì a soli 51 anni. Poco prima di morire affermò: «Sono sempre stata la stessa, viva e triste. Ho amato Dio, mio padre e la libertà». Il desiderio dell'uomo è per la donna, ma il desiderio della donna è per il desiderio dell'uomo. Qualsiasi passione si spegne quando si vede l'oggetto esattamente com'è. L'amore è l'emblema dell'eternità.
Esso confonde tutte le nozioni del tempo, cancella la memoria di un inizio e tutte le paure della fine. La libertà è incompatibile con l'amore. Un amante è sempre uno schiavo. L'amore è tutta una storia della vita di una donna, ma è soltanto un episodio in quella di un uomo. La voce della coscienza è così sottile che è facile soffocarla, ma è così pura che è impossibile confonderla. Le donne giungono ad amare persino il dolore, purché sia romantico. Capire tutto rende molto indulgenti e avere sentimenti profondi ispira una grande bontà. L'intelletto non arriva mai alla sua piena potenza fino a quando non attacca il potere. Smettiamo di amare noi stessi se nessuno ci ama. Una donna che non ha paura degli uomini fa loro paura. Non serve mettersi in collera contro le cose, ciò non fa loro assolutamente nulla. Considera una creatura umana come un fatto, come una cosa, non certo come un suo simile. Come non ama, così non odia. Per lui non c'è che lui. Tutte le rimanenti creature non sono che cifre. La forza della sua volontà consiste nell'imperturbabile calcolo del suo egoismo. È un abile giocatore di scacchi, la cui parte avversa è il genere umano, cui si propone di dare scacco matto. Così descrisse Napoleone Bonaparte. A quanti politici odierni noi potremmo ad oggi riservare una tale descrizione? Credo a molti.